grazie siamo siamo molto felici di essere qui questa sera grazie a tutti di essere venuti abbiamo molte belle canzone per voi grazie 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 e voglio continuare in inglese prima di tutto voglio dire che questo non è un concerto classico quindi potete rilassare potete fare tutto ciò che vuoi sui nostri show potete scrivere! let me hear you! potete danci get up and dance come to the front break dance here on stage you can flirt with this guy he likes that give it up for my assistant Stepan Hauser mio assistente grazie ok ok enough and you can also sing if you know the lyrics because we don't know the lyrics of the songs but just have fun and thank you so much for having us here in this beautiful place thank you thank you grazie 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 grazie